Sei veramente unica, Clarke. E tu? Non posso credere che tu sia disposta ad aiutare nostro figlio a togliersi la vita! Non resta. Non dormire in camera tua stanotte, Clarke. Devo dire, ti posso cambiare. Non avrei mai potuto niente. Allora? Tu sei più o meno l'unica cosa che mi fa desiderare solitarmi. Il mio abbigliamento preferito erano le galosce brillanti con le calzomaglie d'albe. Bossa le tue calze a righe con orgoglio. Non pensarmi troppo spesso. Non essere triste, Clarke. Non voglio che tu sia triste. Dimmi qualcosa di bello. Dimmi qualcosa di bello. Hai quelli... Sei scolpita nel mio cuore, Clarke. Lo sei stata dal primo giorno in cui sei entrata con il tuo sorriso dolce e poi vestiti ridicole. Vivi bene. Semplicemente vivi. Io sarò al tuo fianco ad ogni passo.